Antirusso. Quello. Anti-snoring device. Non so come funziona. Capito? Tu lo metti. Dov'è che si russa, mo? No, tu non è nato il tuo. Lo proverò io. Secondo me è pure scomodo. Che è una concentrazione di ossigeno. Non vuol dire che cazzo. Esce da presa. Ma porca miseria. Vabbè, abbiamo l'inglese o il cinese, in parole povere. È un vento. Tu puoi dormire con sto coso che ti manda là. Due mini ventole, guardale! Guarda che carine! E dove le metti? Nel naso, questo va nel naso. Guarda. Ma falli a trovare un meno ventre così. Non si sente niente. Vabbè, è da provare. Che schifo. Sì, ma non si legge poi dentro. Come cazzo? Prima l'accendo. Come fai a metterlo dentro? Più che altro uno come dorme. Questo lo mette in internet. Ma come fai a reggerlo? Ah, sei sdraiato. Ah, è vero, da sdraiato. Così non devi spostare. Effettivamente sento più aria. Ti metto. Puzza ancora un po'. Prima si è detto che la puzza della plastica. Però effettivamente l'aria arriva. Poi magari morirò intossicato dalla plastica. Però, dai, è simpatico, dai.